Sì, esatto, chiamiamo un gatto cannuccia, dai, bravo Hai ragione, cazzo Purno e cannuccia, no, Lapo e cannuccia Lapo e cannuccia, così si fa di cocaina, Lapo Con la cannuccia Tira su con la cannuccia Ciao Enzo Questa è la musica da combattimento del Magna Malo Carichissima Figa di fisio del Magna Malo, cazzo di Buddha Perché mi avete fatto fare il Magna Malo Bastardi, infami Un retico colore del Dodo Gama sarebbe bellissimo Cerca a Gama, a Gama Orca Troia Ne fa proprio, fa le combo Magna Malo, è bastardo fino in fondo Gorlo è raggiunto No, stiamo facendo Magna Malo per la prima volta in Master Rank Infatti mi sto cagando un po' in mano No, non dovevo fare questa mossa No Ho il fiatone, ho il fiatone Non ho i firebug Madonna Madonna Che apertura Madonna Te la apro proprio Ti apro Con una fica Ah, ti becca lo stesso Ah, cazzo Non so come curarmi Grazie Grazie Bruher Facco Dio Ho finito le mega pozioni Dai, fatti avanti Troia Ah, devo andare io da lei, eh Fanculo Classica donna Magna Malo donna Di merda Cosa che mi ha colpito? Ah, il fuoco Inculata Se mi faceva schivare i pesci Era al colmo, veramente Eh, facciamo una bella ricaricata Eh La canzone di Dora L'esploratrice ti sembrava? Fanculo Sono le canzoni tradizionali Celtiche Non celtiche Cioè proprio Croate No Ok Cosa? Fa la doppia esplosione adesso Buono Quello è il colpo più Più danneggioso Madonna che mosse Madonna che potenza Madonna La fa ancora Cazzo Dovevo parare Ho visto una supernova Arrivare in faccia Però tutto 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 a posto Sono ancora in piedi Non ho pozioni Però tutto bene Parti rotte Che abbiamo rotto I coglioni Al Magna Malo Aia Aia Sono esploso Per lo status Cazzo Fa troppo ridere Quando vola Dai Fa troppo ridere Il Magna Malo Quando vola Dai Non è serio Vola Scoreggia Figa Ha mangiato Troppi fagioli Cazzo ma quanto esplode Sto Magna Malo Mi curo con l'erbal Ok Buono Per ora Sto gioco Mi piace un casino Beh Master Non ho ancora visto niente Soprattutto Se hai preso Iceborne Se sei al Gran Zagra Svecchio Non è visto proprio Letteralmente niente È il tutorial Il Dan Zagras E pensa che Il low rank È il tutorial Quindi tutti i mostri Che farà in low rank Sono praticamente Un tutorial Al gioco Oh Oh Ma figo Ma si teletrasporta? Vem qua Bastardo Dov'è? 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 Ok No ho sbagliato Non posso curarmi Gnari Come faccio? Come faccio? Come faccio? Ok Ok Scappato Figa Devo tornare al campo Mamma mia Che combattimento Ansiosino Con il Magnamar Bastardo Mi fa esplodere Anche a distanza Chi è che si è preso Da World Master L'ha appena preso Ma scritto prima in chat Potresti poi vedere il kushala Disinstallare il gioco Non lo vedrà per un bel po' Il kushala È però tranquilli E poi sempre prendo una lightbougan Cioè Puoi prendere una lightbougan Per il kushala Te lo fai tranquillo Ho sbaglio Kushala da ora In World Ti prendi una lightbougan E delle flash pods Te lo fai Alla grande Boh Io il primo giorno Che ho preso World L'ho visto Vaffanculo Sala È uscito sunbreak L'hai già finito Tu non fai testo Sarà è un caso È un caso a parte È una super umana Comunque è scappato nella Tana Non vorrei dire È scappato in Tana Tutta figa Tutta Tana Oh rush o merda Le adoro Eh che cazzo Infatti sono a Longsword Guarda caso Longsword Merda Buuu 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 Longsword Ultimo struntere Sono sempre dato martello Mai usato le altre armi Beh Ci sta Cioè Se sei main martello Sei stracontento Però quando provi Però quando provi le altre armi Il martello per me è una delle peggiori Fa tanti danni Però Se tipo il corno a caccia Già è meglio per stannare Ding Deng Bang Gang E anche Bang Nautilus Grey È un animale Io ho paura Andargli vicino Il rocket Non lo uso quasi più Perché cioè È troppo rischioso Come mossa Cazzo ma è lentissimo C'è il tempo pure a pararlo Pensa a te Alcuni attacchi li fa velocissimi Altri li fa lentissimi Prova bastardo il magnamalo Credo sia un gecko Davvero Dici Usi protezione udito Io no No perché Quando impari A A pararli I I ruggiti O Nel mio caso Usare le mosse con hyper armor Non ci credo Ho mancato così Non ti fanno più un cazzo Praticamente Scusate questa canzone Perché È fantastica Sono quattro minuti Di Di pre drop Quattro minuti di Sta continuando a salire Sta continuando a salire Che bella sta canzone Potevi morire almeno al drop Hai ragione Hai ragione Sto vedendo un po' di foto È una figata Sì È un gecko Io arrivo in area E il moto scappa Classico Che manata di canzone È una manata Nel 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 malleolo E basta Finisce Droppa E poi finisce C'è sta canzone Bellissimo Quattro minuti di build Droppa E poi finita Fantastica Cazzo Cazzo è vero Ma fa prima l'esplosione al centro Proprio una bastardata Che sia in low rank Che in high rank Non la fa Al centro È l'unico punto safe E in master rank Non è niente safe Che cazzo fai Tutto il posto Sta il posto Cosa pensi Delle forme di vita Extraterrestri Cosa dovrei pensarne Non l'abbiamo mai vista una È ovviamente Più del mille possibile Mille per cento possibile Scusami Sto facendo fatica A articolare le parole In questo momento È più del mille per cento Possibile Che esistano Non ci posso dire niente Non l'abbiamo mai vista Quindi che cazzo fai Che ti dica Dai che è cieco Mi fido Ho sbagliato Ho faccio un stesso Proprio Simile alla canzone Che abbiamo appena ascoltato Questa Che pelo È divertente Però combatte Ho parlato Io non devo parlare Io non devo Ho capito Abbiamo capito Che io non devo parlare Non devo dire niente Nel momento in cui Lo dico proprio Sono povero Vedrai che è successo Qualcosa nel mondo Che mi ha messo Mi ha caricato sulla banca Mille euro Vedrai Vedrai Mi è arrivato Mi è arrivato un bonifico Da un mio amico Che mi dice Guarda So che Hai problemi di soldi In sto periodo Eccoti mille euro Vedrai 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 Perché queste cose Non succedono mai Perché Vogliamo parlarne Perché non succede mai Solo in un senso Succedono Negativo Vedete Quando è Mediamente Catturabile Vedo che sta andando a dormire Non penso Si è messo benissimo Un principe di Mosulianca Ti lascia in eredità 500 milioni di euro Figa Ma sai che bello Ma sai che Sai che sogno Che doppio Sei incazzato Sei incazzato Allora lì Sei incazzato Fa un'altra Ecco Sapevo Via Non posso morire È l'ultimo attempt Raga Questa sfida La morte Ma avete visto anche voi Quello che ho visto io Forca Quella merda È cattivo Come mia suocera Che non ho Il è cool Il è cool Ok Ma non si può parare Ok Sono Raga Voi non avete idea Sono nella mia God Mode Zone Cazzo Cazzo Mi ha fatto malissimo Non è che pelo Sono quasi morto Devo prendere il bet Solo che non ho tempo Devo prenderlo Ecco Ho preso Ho preso Ho preso Ma figa Ci viene verso di te Senza neanche guardarti Che infame Ho sbagliato il tasto Volevo ricaricare Vaffanculo però No bueno No kinder Cattura Cattura Catturo Gnari Davvero Non è ancora letta Metto giù Anche la shock Vieni qui Bastardo I gagnari I gagnari Bella sta battaglia Bella Almeno l'abbiamo Devo provarla Figa Zero morti Devo provarla Voglio riprovarla Però cacchio Io la vorrei rifare Voglio provarla E diventare più bravo 21 ti fa cattura? Ero preso Ero preso Bene Non me ne ero accorto No non l'ho trovata La genere